Ce l'avremmo un'altra Ce l'avremmo un'altra Pervenza Si è la cuffata, non è la cuffata Ma non hai sentito? Ma l'hai fatto te quel urlo ancestrale nelle mie cuffie? Quale? Un urlo ancestrale Non ho urlato, ho fatto Mi hai quasi spaccato i timpani Te la registro Non ho urlato